In una notte oscura, anelante ed amore infiammata, o felice ventura, uscì senza esser vista la casa mia essendosi acquietata, al buio riparata per la scala segreta, travestita. O felice ventura, uscì senza esser vista la casa mia essendosi acquietata, nella notte felice, in segreto e da nessun notata, senza nulla guardare, senz'altra guida o luce, fuor di quella che nel cor mi riluce. Essa mi conduceva, più certa della luce a mezzodì, là dove mi attendeva chi bene io conosceva, e dove nessun altro si vedeva. Notte, che mai guidata, notte più dell'alba incantata. O notte che riunisti, l'amato con l'amata, l'amata nell'amato trasformata. Sul mio petto fiorito, che intatto per lui solo si servava, egli trovò riposo, ed io lo compiacevo, e la chioma dei cedri ventilava, dagli alti merli laura, mentre io i suoi capelli carezzavo, con la mano leggera, il collo mi feriva, e tutti i sensi miei in sé rapiva. Dimentica rimasi, il volto reclinato sull'amato, tutto cessò e ristetti, obbliando ogni premura, tra i gigli, abbandonata.